Jonas Brothers, See No More per Joe e Chris Brown Grandi notizie per tutte le fan internazionali dei Jonas Brothers, e in particolare del bel Joe Jonas, che a giugno debutterà ufficialmente come solista con il primo brano estratto dal suo prossimo album, See No More. Scritto insieme al giovane collega Chris Brown, il brano in questione farà parte del primo disco di Joe, la cui uscita è prevista per il prossimo settembre. Prodotto dalla firma della Hollywood Records, l'album regalerà alle orecchie del pubblico musicale una grande novità sonora da parte del fratello di mezzo dei Jonas, che a proposito del disco ha dichiarato Lavorare a questo progetto e a questo album è stata un'esperienza molto intensa e stimolante. Ma a far accrescere maggiormente l'attesa sono state le parole spese riguardo a See No More, definito dallo stesso Joe un brano ricco di emozioni personali, spero che tutte le persone che lo ascolteranno riusciranno a comprendere da dove arrivi questo mio nuovo sound. Ed ovviamente non vediamo l'ora di poter dare un ascolto al primo singolo da solista del giovane cantante. Nel frattempo vediamoci la cover con un sexissimo ed ormai cresciuto Joe.